E' un paesaggio di una marsica ferita, quello che restituiscono le immagini girate dall'alto dall'elicottero del corpo forestale. L'alluvione di mercoledì ha lasciato cicatrici pesanti sul territorio della Valle Roveto, in particolare a Canistro, mentre nella comunità si piange ancora per i due morti causati dalla furia dell'acqua. Il sindaco Antonio Di Paolo ha quantificato i danni al patrimonio pubblico in almeno 10 milioni di euro. Intanto, approfittando della giornata di sole, cittadini e protezione civile hanno lavorato per il secondo giorno consecutivo per liberare la città dal fango e dai detriti e per pulire il letto del fiume Liri e del rio Sparto. I tecnici della regione, secondo il sindaco di Canistro, solo dopo i sopralluoghi assieme ai vertici della protezione civile potranno dare una stima esatta dei danni. Il sindaco inoltre ha annunciato che domani arriveranno in paese i geologi della regione e gli ingegneri idraulici per i sopralluoghi in tutti i paesi della Valle Roveto e dei comuni che sorgono attorno all'ex alveo del Fucino. I sindaci dei comuni della Marsica interessati dal nubifraggio hanno anche discusso le modalità con cui richiedere lo stato di calamità naturale. Ma la Marsica significa anche agricoltura e sotto questo profilo sono almeno altri 5 milioni di euro i danni stimati dalla Coldiretti Aquilana su un terreno coltivato di oltre 5 mila ettari. Ad essere colpite sono le coltivazioni più importanti della piana del Fucino, patate, barbabietole e carote. Però nel complesso di uno scenario che resta difficile arriva una buona notizia dal consorzo acquedottistico della Marsica che ha reso noto di aver ripristinato il flusso idrico nelle reti di distribuzione dell'acqua potabile nei comuni di Carsoli, Tagliacozzo, Pereto, Oricola, Rocca di Botte, Sante Marie, Scurcola Marsicana, Magliano dei Marsi, Massadalbe, Capistrello, Castella Fiume e nella frazione di Cese di Avezzano. Tutti i comuni interessati dalla limitazione temporanea dopo il maltempo che hanno fatto salire il livello di torbidità dell'acqua.